buonasera dove dov'è mio amico sergione ciao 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 sergio che piacere averti qui anche io ho il piacere di averti qui un elefante benvenuti a Sanremo chiedo scusa mi è rimasto questo tic un po da Sanremo e non ci sto ci sto volentieri sergione sei proprio uno spasso bellissimo anch'io anch'io ti amo tantissimo Amedeo Sì Sergio sei meglio della figa allora no